figlia della tempesta conosco una ragazza che ragazza ormai non è più conosco una giovane donna forte indomita indomabile come un mare burrascoso come uno scrosciare di uragano figlia della tempesta l'ho vista lottare contro la vita e i suoi inganni l'ho vista vincere perdere ridere piangere e anche ridere per non mostrare le lacrime a chi non le avrebbe comprese o a chi cuore puro e nobile avrebbe sofferto per lei l'ho vista scontrarsi con la tempesta ma anche essere amata da lei come una madre che sovente ti colpisce per insegnarti il suo amore l'ho vista obbedire a quel materno richiamo e andare incontro alla tempesta eccomi tempesta io ti sono devota figlia per quante volte mi colpirai non potrò mai ignorare il tuo richiamo